Ciao bambini, come state? Spero che tutto vada bene. Oggi sono qua per leggervi una nuova storia che si intitola La danza della pioggia. Se vi va di sentire altre storie raccontate da me, di entrare a scoprire un nuovo mondo in mia compagnia, mi raccomando, iscrivetevi al canale, accendete la campanellina e lasciate un bel like. Detto questo, direi di iniziare con il video. La danza della pioggia. Il gerbillo Roble ha caldo e sete. Nel deserto dove vive è da molto che non piove. Roble condivide la tana con altri gerbilli. Durante il giorno i cunicoli sotterranei sono freschi e offrono un riparo non solo dai raggi del sole, ma dalle aquile affamate. Ogni gerbillo ha il suo spazio privato dove poter stare tranquillo, il luogo perfetto dove schiacciare un pisolino pomeridiano. Di notte Roble va in cerca di cibo, nel farlo si imbatte nell'amico Yuba che vive nella tana vicino alla sua. Non c'è molto da mangiare stanotte, commenta Yuba, solo vecchie foglie secche. Senza lasciarsi scoraggiare, si affrettano verso la pianta successiva. Dove sono finiti tutti i frutti spinosi? Domanda Roble. Che cosa possiamo fare? Chiede Yuba. Raccolgono i rimasugli di cibo che riescono a trovare per portarli agli altri gerbilli. Da un cunicolo salta su Gogo. Grazie mille, dice. La mia pancia stava brontolando. Uno per uno i gerbilli mettono fuori la testa per ringraziare. Ma ho ancora fame, non sono riuscito a trovare molt'altro, solo questi semi che si sono seccati hanno un sapore cattivo. Le gazzelle hanno mangiato tutta l'aloe, l'albero dei frutti spinosi è spoglio, i cactus sono tutti rinsecchiti. Quando Roble era piccolo c'era abbondanza di cibo, i grandi cantavano e danzavano intorno ai cespugli carichi di frutti, mentre i cuccioli giocavano a schizzarsi nelle pozzanghere fresche. Mi è venuta un'idea, esclama Roble, vediamoci alla palma degli incontri, lassù in cima alla collina. I gerbilli passano di fianco alla pianta senza frutti spinosi, al cactus rinsecchito e all'aloe spoglia. Poi si arrampicano su per la conchiglia, asciutta e polverosa, fino in cima alla palma degli incontri. Il cielo è sereno! Guardano verso il limpido cielo punteggiato di stelle. Non c'è una sola nuvola, sospira Yuba. Che cosa possiamo fare? Domandano gli altri. Una danza della pioggia, battendo i piedi per terra per imitare il tic-tac delle gocce che cadono dal cielo. In alto sulla collina, più vicini che possono al cielo, i gerbilli si prendono per mano, poi danzano in tondo cantando. Pioggia, pioggia, vien da noi, scendi dal cielo più che puoi, pioggia, pioggia, noi ti chiamiamo, non rendere vano ciò che chiediamo. Tic-tac, tic-tac fanno i loro piedini. Pioggia, pioggia, ci serve aiuto, che il tuo arrivo sia benvenuto. Pioggia, pioggia, cadi copiosa perché la terra diventi fruttosa. In tondo danzano senza pausa, continuando a cantare finché non cadono a terra esausti. Splash, plop, splosh, splish. Svegliatevi, grida Roble, la danza della pioggia ha funzionato! Urrà! Quel giorno più tardi, bellissimi fiori spuntano in tutto il deserto. I gerbilli sono così contenti che vogliono ricompensare Roble per averli aiutati. Lo festeggiano incoronandolo re della pioggia. Ci sono cibo e acqua per tutti e anche qualcosa di più. Per giocare a schizzarsi nelle pozze. Roble è un nome somalo che significa nato durante la stagione delle piogge. La Somalia è una nazione dell'Africa orientale. Questo
Questo è tutto bambini per oggi, mi raccomando, se vi è piaciuto il video lasciate un bel like, iscrivetevi al canale, lasciate un bel commento e consigliatemi altri libri da leggervi. Questo è tutto, ci vediamo in un prossimo video, ciao ciao!